Al TTG di Rimini c'è il Tigullio Unito, presentato oggi il nuovo progetto di promozione del comprensorio a cui stanno lavorando i comuni del Levante. Obiettivi e visioni comuni dunque per attirare nel 2020 i turisti di tutto il mondo. Le amministrazioni hanno presentato le loro manifestazioni di punta. Il primo evento è il Festival della Parola che si tiene dal 28 al 31 di maggio, la mezza maratona che dà un po' il via l'estate, il 20 di giugno del 2020 e poi dopo una grande rassegna del jazz internazionale subito dopo il Ferragosto. Santa Margherita Ligure ha puntato sulla bellezza del territorio invece, facendo risaltare i tesori dell'ambiente terrestre e marino in un'ottica di destagionalizzazione. La mezza maratona di Due Perle che consente di correre tra Santa Maria e Portofino sul litorale marino, il Vela Festival, la festa nazionale della vela italiana e il Festival di Disobbedienza che ci racconta con il premio Fernando Pivano un modo alternativo di vedere il mondo attraverso gli occhi degli artisti. Destagionalizzare è anche il verbo chiave per Sestri Levante, che scommette sui suoi festival. Il Riviera Film Festival, Festival del Cinema dal 5 all'8 maggio, il premio Andersen Festival, un grande classico che si rinnova nella prima settimana di giugno, la Silent Disco e infine l'Andersen Run. Moneglia ha valorizzato la cultura, i concerti di musica classica, Tesori di Liguria e il Festival del Giallo giunto alla 15ª edizione. Una settimana a cavallo di giugno e luglio dove sono presenti scrittori, registi, ispettori, tutti appartenenti chiaramente al filone del giallo noir. Ed ecco Lavagna che crede molto nella stagione turistica 2020 come rilancio all'interno del brand comprensoriale. Quindi proponiamo 3 eventi che saranno tra luglio e agosto, musica e gusto, medioevo con gusto e la torta dei fieschi. Per Rapallo il 2020 sarà dedicato ai bambini e alle famiglie. Il sindaco Bagnasco svela un appuntamento per l'estate. Un festival molto importante musicale nel cuore della nostra città e naturalmente un festival che dia della visibilità all'intera Liguria.